La sala consiliare del comune di Isola del Liri ha ospitato il convegno Essere genitori oggi, il coraggio di educare, un incontro aperto all'insegna del dialogo e del confronto organizzato dall'assessore alla pubblica istruzione di Isola del Liri, Laura Palleschi. Ad aprire i lavori la psicologa clinica Barbara Cinquegrana con una relazione sugli stili educativi a confronto. Quindi lo stile indifferente, lo stile critico e lo stile lassista, e tutti e tre sbagliati, per poi introdurre lo stile corretto educativo, che è quello autorevole, che combina ascolto, vicinanza, empatia insieme a regole, punizioni e contenimento. E delineerò l'importanza di educare alle emozioni, quindi l'importanza che devono avere i genitori di riconoscere, di dare un nome, di valorizzare, accogliere le emozioni comunque dei ragazzi, e quindi creare un ambiente emotivamente valido, perché l'autostima, l'indipendenza e l'autonomia dei ragazzi parte principalmente da un supporto educativo dei genitori. Al tavolo dei relatori anche il direttore tecnico psicologo della Polizia di Stato, la dottoressa Cristina Pagliarosi, la quale ha posto l'accento sulle potenzialità comunicative del web, ma anche sui rischi connessi al mondo digitale. Il mondo di internet è un mondo ricchissimo di risorse, interessi, informazioni, possibilità, ma allo stesso tempo anche insidioso, perché può diventare una trappola in cui i ragazzi possono rimanere assolutamente irretiti, pensando ad esempio al gioco e al gioco online, piuttosto che alla possibilità di essere adescati online dal mondo dei pedofili, proprio per il fatto che con un click è possibile mettersi in connessione con il mondo intero, ma allo stesso tempo anche rischiare di rimanervi intrappolati. È fondamentale valutare gli aspetti positivi e altrettanto quelli negativi pericolosi, sia dal punto di vista dei ragazzi sia dal punto di vista degli adulti, che sempre più devono recuperare il loro ruolo supervisore e contenitivo del comportamento dei ragazzi, perché in questo mondo in particolare non possono essere lasciati soli. Le modalità su come affrontare le fasi della crescita e le situazioni di crisi dei ragazzi sono state invece al centro della relazione del professor Gabriele De Ritis. L'idea è quella di un'educazione come esercizio di esperienza, quindi i ragazzi vanno aiutati a raccontare, a esprimere, a manifestare compiutamente giorno per giorno il senso della loro esperienza, perché il racconto è spazio simbolico, quindi è una possibilità che gli esseri umani hanno per come dire, avere una presa sull'invisibile, sui contenuti di coscienza angosciosi, e quindi diciamo, ecco, se gli adulti educatori, tutti insegnanti, genitori, ma tutti gli adulti riescono a stare vicino ai ragazzi in questo modo, quindi aiutandoli a stare nella comunicazione, perché spesso sono gli stessi ragazzi che non sanno comunicare, credo che ne perderemo sempre di meno. Insomma, diciamo che è un motivo di fiducia.